Ciao Radio Svegliati.id.id.svegliat.pane.peso.mah.i Paggia mona Bob Dylan è il figlio di Bob Dylan E voi registrate, caccate E le le Beh insomma io E le le Pana E volte Tipo non so Non mangiare la cius Ehm Io Ehm Sono Maledu cazzo Cioè Cioè Soprattutto Prima si dimette da Rockstar Poi dopo non si dimette più E poi dopo E le le Facebook Pana Non mi saluto neanche più Sono rimasto perplesso Cioè Cioè Cioè